Però, vieni babbo, vieni Salvati! Sì, sto accorduto, vai! Ma dove mi trovo? Le più grigliate, avete capito? Qua è griglia Roblox? Non ho capito niente di quello che hai detto Devi spendere Roblox per il migliore della griglia Sembrerebbe al momento di no Formaggio, sì La carta non ha il formaggio La carne, la carne Va bene Qua c'è Stiamo giocando ancora Ma chi ce lo fa fare? Perché è bello Ma tua madre è bella, basta! I complimenti agli due impostori Veramente due seghe, hanno ucciso pochissimo Tu lo sai come giochi impostore Come giochi impostore, dimmi un po' Faccio schifo A prescindere Bel modo, bel modo, bel modo Non mi piace che ce l'hanno Questa è la moda di oggi Vedi o non vedo Va bene questa Alex Eh aspetta, chandelier Bravo Marco Perché noi sappiamo della canzone di Rianna sempre mi pare No, è la Sia Di Sia, di Sia, bravo Mamma mia che ignorante Scusa, anche io ogni tanto posso sbagliare, no? Vita Ogni volta che tu vedrai No, troppo, scusami Sto zitto Vado in un angolino Alex che mi sta tanto sulle palle E' un'altra cosa meglio Vai ad approcciare altre ragazze Per te ragazzi Ma per me ragazzi Cioè, hai capito? Scusa? Perché è una cosa da giovani Vieni un attimo che ti devo parlare qua Oh, vieni quattro con un po' di giuggito Adesso glielo do io Gliene do quattro Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ti faccio un piercing, eh Non voglio i piercing tuoi Allora, secondo me è Cico Perché ti vuole circunnavigare il cervello Circunnavigare perché è Cristoforo Colombo Alex Non posso assicurare che Cico è tipo il navigation Oh, Anna, silenzio Ha un significato solito Vieni qua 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 Prendi un po' di sushi Prendi